Ti favo gli occhi, valla finita, ti favo gli occhi se tu lo smetti No, lo stradevari bono Ma ecco, all'attacco diciamo, eccoci golle Gli ha fatto gol, pettalicious, gli è entrato di sbiego Vediamo il giocatore che sta esultando, vedete? Si, voglio dire, ora anche meno perché ti ha fatto un gol di merda Ecco, bravo, bravo Vischero, bravo Vischero Ora tu paghi te però, ora tu paghi te Fava, guarda questa fava Eccoci, si, continua a esultare Bono, bene sai, bene Ragazzi, la uno, che macchina Eccoci, lo sapevo io Te l'ha preso un po' larga, un po' larga No, mi sono fatto nulla, sta tranquillo Che gli hai fosso allo scolo della merda questo? Sono cascati Ecco un altro, questo gli avrò Intelligente Oioi, ma che voleva succedere? Se tu cammini in ghiaccio, fava Ma io, ragazzi, si ghiaccio Amore mio, stati così a mangiare Ti portai circolino alla hop Ecco, la mi sviene delle orte Ti può sentire la presenza, la mi sviene Oh Roberto, batti 5 Oh, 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 sono sciampato Sono sciampato, ma non è filo di merda Ha visto che succede a fare il gazzino? Ora non tu lo fa meno, tu lo fa meno il gazzino Ma che gli hai questo? Gesù Cristo con lo scherzo Vai Ma io, ragazzo, facevo fusilato, capito? Ora non so se me ne ricordo tanto Ops, mi è partito un destro Sinistro Oioi, guarda per le ferre Guarda, vieni qui, vieni qui Ti fai sentire io Ma che scherzi, nani? Ho fatto 40 anni di fusilato Che me lo aspettavo Guarda Guarda